Oggi test Maiala, che occhi! Maria! Test R3, Yamaha R3 del 2017-18. Insomma è poco che ce l'ha, con scarico Akrapovic completo, o Akrapovic, insomma, come le volete, completo anche di collettore, con DB Killer, e fa dei botti, solo col DB Killer fa dei botti da paura. Un bicilindrico 321 cc e va benissimo, fa dei botti, sono spettacolari. Davanti monta un 3,20 penso, dotata di ABS, poi è 140. Questa è la moto perfetta, ma regista, sì, è la moto perfetta per i 18 anni. Lineare a volte, con lo scarico, omologata biposto. L'unica cosa è la frizione a filo che lascia un po' desiderare, però è perfetta. Avviamento automatico, qui ingrassi solo la catena, fai il tagliando ogni 8 km e questa ti porta dappertutto. È spettacolare questa moto qui. Io ora la sto guidando perché ho la patente A2. Ci vuole la patente A2 per questo tipo di moto. Ci puoi andare in autostrada. Questa luce qui è quando fa il limitatore e si illumina. È spettacolare. Mamma mia, senti i botti! Non ha il cambio elettronico e neanche la frizione antisaltellamento. Questa roba non ce l'ha, però è perfetta. Ora ve la faccio vedere dall'esterno. C'ha tutti gli indicatori, c'ha benzina, orario, la temperatura, chilometri, e poi pigiando questi due bottoncini e spippolando un po' c'è le altre indicazioni: starter, spengimento, fari abbaglianti, questo è l'abbagliante, quello mobile, frecce e clacson. Questa è la moto, portatarga sportivo, frecce losche, ABS Acra, bello che è, col baby killer e nera con le livree rosse, via con gli adesivini rossi, stripes rossi ai cerchi in lega. Davanti è cattivissima, radiatore e altre cose. Ora riportiamola al proprietario, se no si incazza. Cap, dimmi un po', si impenna questa moto? Sì? Voglia!